Ciao a tutti, benvenuti a Mentitaro e alla seconda parte del video sulla storia dei tarocchi. È una storia breve e oggi ci focalizzeremo sulla tradizione interpretativa inglese e anglosassone più in generale. Dunque, alla fine del 1800 i tarocchi vennero popolarizzati anche in Gran Bretagna attraverso l'opera soprattutto di Lévy, l'occultista francese di cui abbiamo parlato nel video precedente. Ehm, Nel 1882 fu fondata una loggia massonica, The Hermetic Order of the Golden Dawn, che studiava le pratiche della magia cerimoniale e si focalizzava anche sui tarocchi. Queste pratiche e l'interpretazione dei tarocchi derivavano dalla traduzione, dal deciframento, la decifrazione, scusate, di uno scritto cifrato appunto di stampo esoterico e che era stato scritto nel 1499. Non è detto che fosse un testo autentico, però i fondatori della loggia massonica ci credevano e appunto attraverso questo documento svilupparono una serie di innovazioni nell'interpretazione dei tarocchi. Innanzitutto legarono il mazzo dei tarocchi alle Sefirot dell'albero della vita, gli arcani maggiori in particolare, e quindi arricchirono l'interpretazione cabalistica rispetto al lavoro di Lévy del mazzo dei tarocchi. Inoltre cambiarono varie corrispondenze che erano state precedentemente create tra l'astrologia e le carte dei tarocchi e appunto le interpretazioni, i link tra le varie carte e anche i vari pianeti e costellazioni astrologiche e soprattutto si focalizzarono anche molto sul mazzo degli arcani minori che di solito non aveva una interpretazione molto complessa precedentemente. In generale possiamo dire che questa loggia è stata molto importante per il mazzo dei tarocchi in generale perché appunto giunse alla conclusione che questo mazzo non aveva solo la funzione di farci sapere il futuro, che anzi per loro era poco importante, ma soprattutto aveva la capacità di influenzarlo, che è stata appunto una innovazione rispetto alle tradizioni di studio precedenti. Questa loggia ebbe grandi occultisti al suo interno come Crowley ed influenzò tutto l'esoterismo occidentale successivo, non soltanto lo studio dei tarocchi. Un suo membro in particolare, Arthur Edward Waite, fu molto importante in questo ambito perché creò un mazzo all'inizio del 1909, che diventò molto popolare e appunto è il Rider-Waite-Smith Tarot Deck, che è quello che io uso di solito e che fu disegnato da Pamela Colman Smith, una disegnatrice, un membro della loggia, ma anche un'artista che aveva esperienza anche di teatro e quindi i suoi disegni erano sicuramente molto più vivi e vivaci rispetto alle carte dei tarocchi di Marsiglia, con pose non statiche però anche molto movimentate, come possiamo vedere qui nella carta del Cavaliere di Spade. Quindi fu
Questo mazzo fu disegnato per ispirazione di Arthur Edward Waite e soprattutto per dare un valore dare un accento mistico al mazzo, ovvero i simboli e i colori e le pose dei caratteri all'interno delle carte rispecchiano le convinzioni dell'autore, che si rifanno alla tradizione ermetica, massonica e cattolica di Waite, oltre anche a degli apporti del Rosacrucianesimo. C'è una chiave più un utilizzo, secondo questo autore, dei tarocchi, soprattutto a livello di comunicazione mistica con il divino. Una fase più tarda, Waite appunto, creò anche, vide delle corrispondenze fra gli arcani dei tarocchi e la mitologia celtica, e infatti è l'autore della famosa stesa di cui un giorno probabilmente farò un video, che è la croce celtica. Quindi nel mondo soprattutto anglosassone questo mazzo è estremamente popolare, mentre nel continente europeo rimane, diciamo, più utilizzato il mazzo dei tarocchi di Marsiglia. Più tardi, nel 1900, fino ai giorni nostri, ha avuto particolare importanza un'interpretazione esoterica, però di stampo soprattutto psicologico, attraverso l'opera di Carl Jung, che è uno psichiatra allievo di Freud, che fu molto popolare soprattutto negli Stati Uniti. Secondo lui i tarocchi sono la rappresentazione in disegno dei famosi archetipi dell'inconscio collettivo, che lui appunto che fanno parte della teoria sull'inconscio collettivo che lui ha delineato. Attraverso questo link tra i tarocchi e gli archetipi, molti autori del 1900, soprattutto dal 1970 in poi, hanno visto il mazzo dei tarocchi come uno strumento essenziale per appunto riuscire a trasformare la nostra psicologia interna, ad avere accesso al nostro inconscio e quindi a riuscire a capire i nostri blocchi psicologici, i nostri desideri intimi, e a poter appunto trasformare la nostra interiorità e ottenere appunto la possibilità di un equilibrio interno. Altri autori hanno addirittura ipotizzato che il mazzo dei tarocchi possa delineare, possa farci da interprete dei nostri blocchi di tipo karmico, e capire appunto, riuscire a farci anche capire cosa noi siamo dobbiamo appunto compiere in questa reincarnazione attuale. Quindi questo è tutto per adesso sulla storia del mazzo dei tarocchi. Vedete che è stato è un periodo molto lungo, perché insomma hanno una storia molto lunga che passa i secoli, e ogni autore, ogni studio, ogni scuola di pensiero ha arricchito ulteriormente di significati queste carte, ed è un bene, perché in questo modo abbiamo più strumenti interpretativi nella nostra lettura. Spero che questo video vi sia piaciuto.
in caso mettete un like, iscrivetevi al canale se non l'avete già fatto e soprattutto attivate la campanella in modo da non perdere i prossimi video. Se volete contattarmi in privato, nell'info box sotto il video avete i miei contatti. A presto!